E benvenuti in questo nuovo video. Prima di cominciare, come al solito, vi chiediamo di lasciare un like, di iscrivervi se non siete già iscritti, di condividere il video con tutti i tifosi arancio-nero-verdi che non sono ancora iscritti a questo canale. Chi vuole può abbonarsi per avere contenuti in più come le pagelle, ma comunque anche per sostenerci. A questo proposito ci dimentichiamo spesso, siamo colpevoli di questo. Ringraziamo i nostri abbonati che trovate scritti qua sotto, insomma compaiono nel banner. Vi ringraziamo davvero tantissimo. Attivate la campanella per non perdervi il post partita e tutti gli appuntamenti soliti, insomma. E partiamo subito, direi, perché alla fine ricominciamo come al solito dall'ultimo match, quello contro il Pescara. Sì, avevamo la partita in pugno fino al 77esimo, eravamo sul 2-0, ma poi ci siamo fatti un po' riprendere dal Pescara, purtroppo anche per colpa di due errori difensivi anche importanti che abbiamo nel primo tempo. Molto analizzato, sì, Sì. nel video risposta a commenti scorso, sia primo che secondo gol praticamente, più il primo che il secondo in realtà. Sì. Poi riguardando È vero. ci siamo fossilizzati su quell'errore lì, ma insomma ci tenevo Sì. in particolare. Sì, nel primo tempo più che altro c'è stato un errore di Corac e Shintian in difesa, nel secondo tempo di Frani Celella, ma soprattutto l'errore forse più grave è un po' lo zampino di Stroppa che ha portato la squadra a essere con un baricentro forse troppo alto. Nel primo gol questo. Sì, soprattutto sì, nel primo gol, e questo ci ha molto penalizzato secondo noi. Sì, beh, ma insomma, chi vuole sapere cosa ne pensiamo e non avesse visto, riveda il video risposta a commenti scorso nell'ultimo match, perché lì insomma siamo andati a veramente analizzare tutta la questione. Non voglio tornarci su, perché comunque insomma me la sono tanto presa con il tipo di atteggiamento che abbiamo avuto, appunto aggressivo, perché l'ho trovato fondamentalmente inconcepibile, sopra di 2 gol ovviamente, non a tutto spiano in tutta la partita. Dico, in quel fatidico momento non mi sembrava la cosa migliore da fare avanti di 2, però nulla, insomma, tutto il mio pensiero, il nostro pensiero l'abbiamo evidenziato lì, quindi se volete recuperatevi quel video lì e insomma avete capito per chi l'ha visto, cosa ne pensiamo. Vediamo se a questo punto Stroppa porrà rimedio a quel tipo di situazioni perlomeno, o continuerà per la sua strada con il suo credo, anche quando secondo me, insomma, penso che non sia solo secondo me, non ce n'è fondamentalmente bisogno. Quando invece secondo me in determinate situazioni avanti di 2 basterebbe anche solo aspettare, chiudere il match, portarla a casa e via. Probabili formazioni di Venezia Cesena. In porta ci sarà Stankovic, in difesa Shintian, Corac e Franic abbiamo messo, centrocampo solito Eno, Doumbia, Duncan, Busio, Bjarkason, e in attacco Yeboah e Adorante. Sì, allora non ci sono molti dubbi secondo me, a meno di infortuni eventuali dell'ultima ora. Per me rivedremo il Venezia delle prime 2 giornate, perché dopo la prova non convincente nell'ultima, soprattutto di Kike Perez, di forse anche Doumbia a sinistra, da mezzala, non mi ha molto convinto. Secondo me si tornerà sui meccanismi delle prime appunto 2 giornate, compresa anche la partita di Coppa Italia, adesso ripensandoci. Quel tipo di impianto lì anche a livello di 11 titolare. Sì, torna Yeboah dopo la squalifica e dobbiamo dire che effettivamente ci è mancato, perché può dare veramente qualcosa in più alla squadra in generale, perché non abbiamo un giocatore che può sostituirlo nelle sue caratteristiche. No, un altro tema importante, diciamo, è quello dell'attacco, perché come abbiamo anche detto nello scorso video c'è un tema Durante e Fila. C'è un ballottaggio. Esatto. Fila è entrato molto bene la scorsa partita col Pescara, ha fatto 2 gol, uno era in fuorigioco, però comunque ha fatto 2 tiri belli, molto da Terminator, gli sono arrivati quelli e li ha segnati. Quindi chiediamo a voi, secondo voi ci sarà Adorante titolare o Fila titolare? Sì, ma più che altro bene. Esatto, ma più che altro perché Adorante è stato secondo me un po' in ombra, ma non solo nell'ultima, un po' in tutte, poi la scorsa secondo me è ancora più in ombra delle altre, però nelle altre partite magari era un po' più almeno presente a livello di manovra. Nella scorsa io non ho visto tanto neanche questo, secondo me. Quindi al di là che si sia sbloccato, tra l'altro nella scorsa, però sempre su rigore, per carità l'ha segnato, benissimo così. Però non so, comunque c'è un ballottaggio secondo me nella mente anche di Stroppa, secondo me.
di dire ma riprovo, cioè, lo provo titolare, lascio Durante, cioè faccio sentire anche semplicemente il peso della concorrenza a Durante, magari lo sblocca. Comunque secondo me alla fine vincerà Durante, però chiediamo anche a voi se siete d'accordo con Stroppa, se preferireste Fila o Durante. Secondo me Stroppa andrà comunque per Durante. Sì. Andiamo a dire due cose sul Cesena. Il Cesena è una squadra imbattuta, infatti Sì. nelle prime 3 partite ha totalizzato 7 punti, vincendo la scorsa partita contro la Sampdoria 1-2. Quella prima invece ha vinto col Pescara e ha pareggiato con il Virtus Entella. È una squadra che è stata neopromossa l'anno scorso, è arrivata ai playoff da 7° posto, poi è uscito subito col Catanzaro, però comunque è una buona squadra perché è molto compatta. L'allenatore è Michele Mignani e è sempre lo stesso anche quello dell'anno scorso, quindi hanno portato avanti il progetto con lui e ha portato ottimi risultati. Sì, c'è stata continuità, giustamente, ha fatto bene. E a livello tattico ho visto che nei primi 3 match comunque è andato per il 3-5-2. Cioè proprio un approccio più classico del 3-5-2, quello, esattamente quello. Cioè i due esterni grandi protagonisti, grande compattezza difensiva, intensità a centrocampo e chiusura delle linee passaggio avversarie. Dalla loro partita che hanno giocato nell'ultima, appunto quella che citavi, contro la Sampdoria, ho visto che non effettuano una pressione così forte sulla prima costruzione, un pressing che tra l'altro bisogna dire abbiamo abbastanza sofferto in queste prime 3 giornate, però attenzione, cioè io non l'ho visto fare contro la Sampdoria, ma questo non vuol dire che non lo facciano, proprio se ci hanno studiato bene sanno che almeno in queste prime 3 apparizioni non siamo andati così forte da quel punto di vista lì, quindi vedremo, però comunque posso dire che di base non è la loro concezione, perché preferiscono appunto chiudere le linee di passaggio a centrocampo, chiudere tutte le traiettorie in maniera tale da non farti costruire, da non farti sviluppare e costringerti a tornare indietro perché non c'è spazio, o a lanciare lungo alla peggio. Ovviamente ruolo centrale per i due esterni, che tra l'altro sono Trabotta e Cervo, nostra vecchia conoscenza, fondamentali sia in fase di possesso, quindi tanti cross, soluzione del cross usatissima appunto con gli altri giocatori che cercano di riempire il più possibile l'area, e in fase di non possesso i due esterni che si abbassano nella linea difensiva formando una linea a 5. Quindi possiamo dire che, appunto, vi dicevo, approccio classico del 3-5-2 per il Cesena di Mignani, perché è proprio una squadra che punta innanzitutto a non prendere, una squadra organizzata che sa difendersi bene, chiude tutti gli spazi, come dicevo fa densità a centrocampo, giocatori tutti pronti al sacrificio, diciamo proprio una squadra di quelle che vanno forti in Serie B, perché è una squadra pragmatica che fa della solidità, della compattezza i suoi punti forti, e a questo punto qua capisci il tipo di partita, il livello di difficoltà di questo tipo di partita di fronte a un avversario così. A livello di giocatori da menzionare, rivedremo appunto, come vi dicevo, Cervo, che è stato da noi 6 mesi in prestito, metà stagione, nell'anno in cui il primo anno di Vanoli, quando arrivò anche lui in corsa tra l'altro. Poi altre menzioni d'onore, diciamo un po' più rilevanti, anche se comunque Cervo è stato titolare, attenzione, quindi insomma sicuramente ha preso centralità nel progetto di Mignani in questa stagione. Castagnetti, vecchia conoscenza di Stroppa tra l'altro, ex cremonese appunto, Stroppa lo conosce bene, diciamo che tra l'altro anche è andato in gol nel match contro la Sampdoria, bellissima punizione, anche da non dal limite dell'area, quindi una posizione ancora più difficile, che ha, mi pare, aperto che ha sbloccato la partita. E devo dire che a centrocampo, per un centrocampo in Serie B, è tanta roba, perché comunque porta qualità ed esperienza, perché comunque è 35enne se non erro, quindi davvero tanta roba per il centrocampo già bello compatto, già bello pieno nel 3-5-2 del Cesena. Altro giocatore a menzionare in attacco, Spendi, che dà un peso offensivo importante, non il classico attaccante che fa da boa, che di fisico porta sulla squadra, ma un attaccante che sa muoversi invece molto bene tra le linee avversarie, sa attaccare alla profondità, buon finalizzatore, quindi attenzione.
Quindi, come un po' vi ho spiegato qua, capite da questi presupposti che non sarà una partita facile, assolutamente, però niente, non c'è poco da fare. Abbiamo l'obbligo di tornare alla vittoria perché di fatto veniamo da 2 pareggi e 2 pareggi per una squadra che sulla carta, ci dicevamo prima che iniziasse il campionato, doveva essere tra le top, tra quelle che devono giocarsi fino all'ultimo la vittoria del campionato, comunque la promozione in Serie A. Abbiamo l'obbligo di tornare a fare 3 punti, soprattutto anche dato il fattore casa. Infatti speriamo che il fattore Penzo possa aiutare a riprendersi questi 3 punti importantissimi e allontanare comunque ogni dubbio che sta cominciando a sorgere sulla Sì, squadra e sul mister in generale. Sì, ecco, non possiamo, cioè per carità la sconfitta non è arrivata, però per una squadra come la nostra, costruita come l'abbiamo costruita noi, non possiamo secondo me più permetterci mezzi passi falsi. Cioè, per come è arrivata la scorsa, il risultato contro il Pescara per me è un passo falso, perché erano 3 punti, però diciamo mezzi passi falsi basta. Speriamo che il fattore Penzo aiuti, come hai detto. Nulla, questo è quello che volevamo dire. Scrivete pure qua sotto se volete aggiungere qualcosa rispetto a quello che abbiamo detto, o comunque commentare se avete altre opinioni dalle nostre in merito proprio a quello che abbiamo discusso qua. Iscrivetevi, lasciate like, bla bla bla. Solite cose, abbonatevi se volete sostenerci e ci vediamo nel post partita. È sempre Forza Venezia. È sempre Forza Unione.